Questa operazione dimostra una presenza forte, strutturata all'interno della società veneta, non meramente di criminalità organizzata, ma una presenza in ambito economico, in ambito bancario, in ambito politico. Un fenomeno preoccupante, quello dell'infiltrazione camorristica in Veneto, che non vede nessuna distinzione, come evidenziato anche dal procuratore nazionale antimafia De Rao, relativa alla specialità territoriale. La camorra in Veneto, ha detto, agiva esattamente come in Calabria, con un'attività sviluppata in un ventennio. Quello che però ancora di più deve essere sottolineato è il fenomeno, cioè l'accettazione del fenomeno di criminalità organizzata nel Veneto, che è un unicum, cioè ancora non avevamo avuto delle segnalazioni così puntuali della capacità di pervasività della criminalità organizzata. Questo è un grosso problema che certamente farà carico a chi fa le indagini e a chi dirige l'indagine, cioè la Procura distrettuale antimafia, ma è un problema anche che deve essere probabilmente studiato, approfondito e anche valutato diversamente da come è stato fatto finora dall'organizzazione sociale. A commissionare le estorsioni per recuperare crediti erano imprenditori e semplici cittadini, quelli all'apparenza insospettabili, ma che non hanno avuto scrupoli nel rivolgersi alla malavita invece che alle forze dell'ordine, consentendo agli esponenti della camorra di radicarsi e rafforzare il loro potere in Veneto, come nel caso di un direttore di banca la cui fidanzata era stata derubata di una borsa con la tesi di laurea e invece di rivolgersi alle forze dell'ordine ha preferito i casalesi, che in 24 ore hanno recuperato e consegnato il bottino al bancario.